Tu, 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 ah, bu, bu, bu. Hey! Hey, Ryan! Senti, io vado alla partita. Ci vediamo lì, giusto? Dai, Ryan, abbiamo bisogno di te. Sei il nostro più grande tifoso. Hey, Samson! Arriva il tuo più grande tifoso! Hey, grazie, amico! Sei un grande! Stavi dicendo, papà? Senti, Ryan, oggi è pomeriggio. Io cercavo solo di... D'accordo. Verrò alla tua partita, va bene? Ok. Allora, ci vediamo lì. Vieni qui, bello! Psst! Bello? Indovina chi c'è? He's, Duke. Uffa, indovina sempre! Andiamo a dar fastidio alle gazzelle mentre tutti sono alla partita. Vieni anche tu! Ryan Hatton! Dai, bello! Scendo subito. Teste di pesce! Teste di pesce cangelato! Acchi di pesce in amaggia! Abbiamo la mano della finale del campionato di Tarta Carlin e ora tocca i pinguini! Ecco, Victor! Sì! Benissimo! Vai, spazzate! Punta dritta verso il centro della casa! Potrebbero fare il punto decisivo, signore e signori! Boom! Let's go! Sarà difficile fare meglio di così. Che cosa è difficile fare meglio? È proprio questo che ci eccita, è vero, ragazzi? Non ci posso credere. Se perdiamo, mi stacco la testa a morsi! E anche a te! Beh, non perderemo con uccelli dal di dietro così grosso. Ehi, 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 ve lo garantisco, nessuno perderà mai questa partita se riusciremo a mantenere la concentrazione. Ma scusa, che qualcuno ha visto Ryan? Oh, io no, ma so che forse è depresso perché vive all'ombra di suo padre e rugisce come una gattina. Grazie, Larry. Ma, prego! Nigel, Nigel! Nigel, non le sopporto più. Nigel, ignorale. Vieni le coccole, ti voglio bene! Vuoi le coccole? Vieni le coccole, ti voglio bene! Non voglio le coccole, sono un feroce animale della giungla e vengo dai bassi fondi londinesi! Trevate! Aiuto! Non fate scherzi! Ragazzi, mettetelo giù! Io non sono un pelugno! No, i pizzicotti lì, no! Nigel, giù le zampe dalla mia fidanzata! Oh, Vieni, non sono la tua fidanzata! Oh, cacchio! Sono estrende! Ma che succede alla squadra di Samson stasera? È pessima! Vieni, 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 vieni! Oh, chi sa fare la respirazione bocca a bocca! Io! Cos'era questo? La tua dose quotidiana di vitamina B come vieni, piccola. Scendi dal mio naso, Ciccio. Smettilo di ripeterlo! Tuffo la bomba! Il prossimo faccio solo l'allenatore.